Ciao ragazzi, benvenuti e bentornati. Io come al solito sono Simone, amo le lingue straniere e su questo canale parliamo di come impararle da autodidatta. Nel video di oggi vorrei condividere con voi quelli che sono stati i miei progressi nelle varie lingue straniere che parlo nel 2021, giusto per concludere un pochino quest'annata. Partiamo dal tedesco. Io devo dire che non ho lavorato attivamente sul tedesco, quindi non in maniera conscia e consapevole. Ovviamente però, vivendo in Austria, lavorando in tedesco e parlandolo tutti i giorni, posso dire che sì, il mio tedesco è migliorato. Oramai il tedesco per me è nel sistema B, rifacendomi alla terminologia che ho spiegato qualche settimana fa, dove non studio più attivamente la lingua, ma lascio che si evolva gradualmente e che migliori con il tempo, che migliori con l'utilizzo. Questo è un processo che di solito dura anni, però se utilizzo la lingua, diciamo, quotidianamente, questa continuerà a migliorare con il tempo. Il problema di questa fase è che se ho automatizzato qualche errore, purtroppo se nessuno mi dà un feedback, questi errori saranno interiorizzati, si fossilizzano e quindi continuerò a trascinarmeli da qui all'infinito e diciamo questo è un po' un rischio se non c'è nessuno che durante questa fase mi dà un feedback. Ho fatto un video sull'importanza del feedback, dategli un occhio perché è davvero utile e fondamentale, soprattutto se vogliamo avvicinarci il più possibile a un livello madrelingua. Il dialetto austriaco, ragazzi, ho cercato di migliorare il mio dialetto austriaco facendo un mini corso di 3 lezioni da 1 ora e mezza di introduzione, diciamo, al dialetto della Stiria, che è il dialetto che si parla nella regione di Graz. A Graz in realtà in città il dialetto non è così forte, però non appena si esce dalla città di Graz il dialetto inizia a essere un po' più forte. Con i colleghi, oramai con la gran parte dei colleghi, io lavoro in dialetto austriaco perché parlando bene tedesco i colleghi all'inizio si sforzavano un po' di parlarmi in tedesco standard, oramai mi parlano in dialetto, che per me, ovviamente amando le lingue straniere, è un'ottima opportunità per continuare a migliorare il dialetto. Io ogni tanto, quando c'è qualche riunione, prendo nota, ha usato questa espressione interessantissima, la prendo e poi la riutilizzo con i colleghi. Ho guardato anche una serie su Netflix che si chiama Braunschlag, che diciamo è una serie un po' divertente, carina, in dialetto austriaco molto molto forte, e devo dire che mi ha aiutato un po' a capire meglio alcune espressioni e come funzionano. Spagnolo, ragazzi, anche lo spagnolo fa parte del sistema B, non sto più studiando attivamente la lingua spagnola, però ho veramente un sacco di amici e quest'anno in particolare ho conosciuto persone anche da altri paesi. Come probabilmente sapete se avete visto altri video, se mi seguite da un po', lo spagnolo che parlo io è un misto tra la variante che si parla in Argentina e quella che si parla in Cile, perché ho viaggiato molto per questi paesi, sia per lavoro che per sport, diciamo, per piacere, e quindi il mio spagnolo si è sviluppato in questo modo. Negli ultimi anni però sono entrato in contatto con varianti diverse, come ad esempio lo spagnolo della Colombia, delle Canarie, ma anche del Messico. Quindi mi piace tantissimo capire come nei paesi diversi si parli in modo diverso lo spagnolo, che è una lingua splendida e è, credo, unica da questo punto di vista, perché ci sono davvero tantissimi paesi al mondo che parlano spagnolo come madrelingua, ma in cui si parla uno spagnolo che è diverso di paese in paese, quindi è bellissimo confrontare come parlano in un paese e come parlano dell'altro, interiorizzare magari le espressioni che trovo più interessanti. Magari c'è qualche espressione messicana che mi piace, qualche espressione argentina, qualche espressione, non lo so, dell'Ecuador, e quindi è super interessante in qualche modo e dice molto secondo me anche di quella che è la mia storia, di come ho imparato la lingua
spagnolo. Inglese, ragazzi, in inglese anche qua parliamo di nuovo di sistema B, quindi non sto facendo nulla, sto leggendo in inglese in generale, leggo sempre tanto, leggo tantissimo, un sacco di libri, la gran parte dei libri che leggo li leggo in inglese. In inglese purtroppo che cosa è successo? Avendolo imparato a scuola e avendo evitato di leggere e ascoltare, ma avendo sempre letto tanto, ho imparato una pronuncia sbagliata di molte parole, perché leggevo senza ascoltare, quindi ancora oggi ogni tanto mi ritrovo magari a pronunciare in maniera strana qualche parola e poi accorgermi, ah ok, no, la pronuncia è un po' diversa. Questo è un rischio che deriva dal fatto che al tempo, ovviamente, quando ero ancora a scuola, ho imparato l'inglese, non ero così esperto, non sapevo quello che so oggi di lingue straniere. Ragazzi, vi consiglio, qualunque lingua stiate imparando, all'inizio leggere e ascoltare contemporaneamente per collegare la lingua scritta alla lingua parlata, se no vi trascinate dietro errori e non volete farlo. Francese, di nuovo parliamo di sistema B, anche se devo dire che nell'ultimo periodo non ho più progetti con il mercato francese, quindi sto usando meno il francese rispetto all'anno scorso o a 2 anni fa, ad esempio, e inizio ad accorgermene. Quindi ho iniziato a leggere ogni tanto in francese, se anche compro un libro di un autore americano, magari al posto di comprarlo in inglese compro la versione francese per utilizzare la lingua, per restare in contatto con la lingua francese. Mi piacciono molto, devo dire, sia le serie su Netflix in francese che il cinema francese in generale, quindi cerco di sviluppare la lingua in questo modo, standoci un po' più attento, perché sì, è sistema B, però non utilizzandola tutti i giorni come con le altre lingue, devo diventare in qualche modo un po' più creativo e cercare di starci attento e utilizzarla in qualche modo, ed è quello che ho fatto in questo 2021. Il russo, ragazzi, il russo è davvero migliorato tantissimo nella prima metà del 2021, più o meno fino a maggio, secondo me, perché a gennaio, febbraio soprattutto stavo studiando russo, ogni tanto arrivavo a fare un'ora e mezza al giorno di studio attivo della lingua, che è tantissimo, non ho mai fatto un'ora e mezza al giorno di studio attivo di una lingua, di solito sto sempre tra mezz'ora e un'ora al massimo di studio attivo. Anche con il russo non ho purtroppo ad oggi modo di utilizzare la lingua su base giornaliera, quindi sicuramente uno degli obiettivi del 2022 sarà continuare a migliorare il russo, perché è teoricamente sistema B, ma è a metà strada tra sistema A e sistema B. È un sistema B debole, potremmo chiamarlo così, quindi mi piacerebbe migliorare il russo, chissà se c'è l'opportunità magari passare un po' di tempo in Russia, fare un corso in Russia per dire davvero ok, gli diamo la botta finale e lo spingiamo avanti nel sistema B, e poi dovrò semplicemente preoccuparmi di mantenerlo attivo senza più studiarlo davvero attivamente. Il portoghese, ragazzi, se avete visto il video di come ho iniziato a studiare il portoghese, ho fatto questo weekend di full immersion in cui sono arrivato ad un livello veramente elevato, non pensavo, l'esperimento è stato splendido ed è riuscito alla grande. Dopo questo weekend ho fatto circa 1 mese e mezzo a lavorare con Assimil per migliorare la lingua, e poi devo dire che il portoghese l'ho un po' abbandonato. Sono arrivato al punto in cui posso guardare film senza sottotitoli, posso ascoltare podcast, posso parlare tranquillamente con chiunque di qualunque argomento, anche se faccio molti errori e la mia pronuncia non è proprio granché, quindi diciamo che mi sono un pochino adagiato, e l'anno prossimo sicuramente, diciamo, vorrei continuare a migliorare la lingua, però vediamo un pochino dove mi porterà il 2022, quindi non è detto che io in realtà continui a migliorare il portoghese, può darsi che io lo lasci al livello che è per un po' di tempo e più avanti lo riprenderò in mano. Lo sloveno, ragazzi, è un paio di mesi che ho iniziato a studiarlo,
molto lentamente, ho iniziato un po' a caso, senza una vera routine, e sono circa 3 settimane che invece ho deciso di studiare lo sloveno seguendo la mia solita routine con il libro che vi ho fatto vedere nel video dove spiego perché ho deciso di studiare lo sloveno, e sto parlando con un tutor una volta ogni 2 settimane, quindi anche lì molto light, molto easy, senza davvero spingere troppo sullo sloveno. La tecnica che utilizzo è quella che vi spiegavo in un altro video con 2 laptop, perché non sono ancora in grado di avere una conversazione, diciamo, fluente, quindi con un computer parlo con il tutor, con l'altro computer ho Google Translate aperto e se non mi viene qualche parola, qualche frase, la butto dentro in Google, leggo e parlo, e questo mantiene viva la conversazione, poi mi tornano le frasi in mente e posso continuare a parlare. È fortissima questa tecnica dal punto di vista motivazionale, provate a utilizzarla, ve lo consiglio soprattutto all'inizio della fase di apprendimento di una nuova lingua. Per raffinare la tecnica, poi, tutte queste frasi che non vi ricordate, che scrivete su Google, potreste trasformarle in flashcard e poi andate a rivedere le flashcard. Io, come sapete, non sono un grande amante delle flashcard, però mi piace sperimentare, utilizzare tecniche sempre diverse per imparare le lingue, quindi sto provando a usare questa tecnica. Il problema è che spesso mi dimentico di creare le flashcard, quindi diciamo sto cercando di sto combattendo un po' con questa tecnica, però come detto e come so benissimo, dentro di me le flashcard non mi piacciono, quindi sì, sperimento, vediamo dove vado, però so già che sarà un po' più difficile. In generale, comunque, quest'anno ho anche letto tanto in tutte le lingue che parlo. Leggere libri in lingue straniere è un modo splendido per migliorare la propria conoscenza. Ho fatto un video dove vi racconto quali tecniche utilizzare per aumentare l'efficacia e l'efficienza della lettura in lingue straniere. Dategli un occhio, piazzatemi un like e ci vediamo prestissimo. Ciao ragazzi!